Vita, porca e maledetta! Appena poco che mi dai e mi innalzi, ecco che d'un colpo solo subito ben più mi togli e giù mi abbatti. Vita carognosa e infame, puttana che tutto mi fai pagare e non ti accontenti mai. Vita traditora e ingrata, cancro vorace che mi consumi nel momento stesso in cui mi ti dai, io, Federico, figlio di Geo e di Giannina, qui ancora sto e ti amo, come tutti quelli che sono stati sul punto di perderti e per trattenerti hanno combattuto fiere battaglie. Ti amo smodatamente, come ti ho sempre amata, ma non ti voglio più. Vita!